Ospedale del mare, ospedale del mare, la vergogna di Napoli, l'ospedale del mare, la vergogna di Napoli, l'ospedale del mare. Il mio nonno è in uscita sabato, è morto con gli occhi aperti, è morto dannato, è morto dannato, condividete questo schifo, condividete questo schifo, condividete questo schifo, si scorni tutti i napoli, tutti i spitali, tenendo una bella struttura, tenendo una bella struttura, C fi curta è l'oele... Si fii ce butone, Si fii ce butone, Si fii ce butone. Adante le scuola, Non l'hoañltcata! Non l'hogrund! Un giovanna temas si devono fate, qui? T cache l'oputo, che pesci ne gli doi! Non ci ai mesmo watti! Secchi dat, Secchi dat, allesmo un primar! Allesmo un primar, aspas! Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so.